vivere come Elvis e fare come lui, tanto rock and roll e poi non pensare più. Caro saluto a tutti gli amici di Spazio Musica, io sono Gloria Zaccaria e questo è il videoclip di Schiocca le dita, il mio ultimo singolo. Buona visione! Ti manca qualcosa? Non sai che cos'è? Sei single per scelta, ma cerchi il tuo re. Se sei innamorato, credi che va. Quello che manca è la tua identità. Hai poco lavoro, finisci nei guai. Hai troppo lavoro, ma tempo non hai. Hai solo 20 anni, non sai che farai. Dopo 30 anni, casini altri guai. Cambia città di continuo. Cerchi lontano un cammino. Cerchi qualcosa che non sai. Il profumo di libertà. Mettiti a guardare a ciò che manca a chi non c'è. E non ci sa. Del vicino, prenditi cura dei tuoi fiori nel giardino. Apri la porta, fai entrare il sole dentro. Se non c'è la luce, è lì che abita il tormento. È una tua scelta come vivere la vita. Se non ti piace, puoi cambiarla. Schiocca le tue dita, trova la tua strada. E quando tutto tace, che le cose ti vengono a cercare. Smetti di guardare a ciò che manca a chi non c'è. E non ci sta. Spazio Musica, come state? Sono Cecilia Gale, vi volevo far ascoltare il mio nuovo singolo Un'estate al mare, celebre brano della indimenticabile Giulio Russo, scritta da Battiato. Vi auguro buona estate e buon ascolto. Besos da Cecilia Gale. Sesso che procurano fantastiche illusioni. Senti la mia pelle come vellutata, ti farà cadere in tentazioni. Per regalo voglio un harmonizer con quel trucco che mi stoppia la voce. Questa estate ce ne andremo al mare per le vale.
uno fermo che ci saluta. Senti questa pelle come profumata, mi ricorda gli oli di Tahiti. Nelle sere quando c'era freddo si bruciavano le gomme di automobili. Quest'estate voglio divertirmi per le vacanze. Un'estate al mare, voglia di remare, fare il bagno al largo per vedere da lontano le ombre, loni, oni, oni. Un'estate al mare, Magazine, il webzine d'arte, vi aspetta ogni mese con i suoi big, le promozioni musicali e molto altro. Only for big, only for star. E ricordatevi, stay star. Ciao a tutti amici di Spazio Musica, io sono Fans, un cantautore umbro e sono qui per promuovere il mio primo album, il mio primo lavoro Indeed, è composto da 8 tracce ed è uscito ad aprile. Sono molto contento di questo album poiché il primo singolo, Senza Pietà, ha riscosso un buon successo poiché è rimasto per più di 6 settimane nella classifica Indie Music Like nazionale entro il 50° posto e quindi sono molto molto orgoglioso di questo. Adesso è in promozione il singolo Cool Down in lingua inglese e anche questo si sta muovendo molto bene sia nella classifica nazionale ma sta entrando anche nelle classifiche europee poiché ho sottoscritto un contratto con la prestigiosa casa discografica, la Thunder Label, che mi sta promuovendo in tutta Europa e non solo. Poi voglio ricordare anche la promozione nell'importante web quotidiano Alma Star Magazine, poiché sono uscito nel numero di luglio, è uscito il 25 di luglio, tra l'altro nella copertina c'era un grandissimo Andy dei Blue Vertigo, che adoro, una persona molto molto, anche a livello personale, molto molto cara, nonché un grandissimo artista. Questo album è composto da 8 tracce, delle quali 5 in inglese, 2 in italiano e 1 in francese. Ho voluto rappresentare più lingue poiché sia anche per motivi di lavoro ho lavorato molto all'estero e quindi alcune canzoni le ho proprio scritte all'estero e ho voluto mantenere più possibile anche questa connotazione. Un altro discorso è all'interno dell'album le tracce. I testi sono abbastanza autobiografici, alcuni più, alcuni meno, ma nella maggior parte delle canzoni c'è l'amore che fa da padrona nelle sue più diverse sfaccettature e questo per me è sempre importante e dà luogo a molta ispirazione. Se voleste seguirmi nei social, potreste trovarmi in tutti i social, quelli più importanti, per esempio in Instagram e in Facebook alla pagina Fance Official, è scritto Fance Official, mentre in YouTube mi troverete come Fance. Sono usciti in YouTube i primi 2 video, poiché corredati tutti i singoli da videoclip effettuati anche da un bravissimo artista che voglio ricordare, Nicola Sbaldini, videomaker di Shade, è lui che riesce in
poche ore a creare dei capolavori. Ora spero che vi possano piacere, quindi vi prego di andare nel mio canale YouTube, visionarlo e magari mettere anche un like o seguire, poiché seguiranno anche altri video. Già tre video sono stati fatti, il terzo video del terzo singolo uscirà a breve. Quindi un saluto a tutti e ciao da Fans, ciao! Amici di Spazio Musica, salve, sono Antonio Di Paola, sono un artista, musicista, autore, cantautore e produttore pugliese. Tra le tante attività e collaborazioni, quello che ho il piacere di presentarvi è il nuovo brano della giovanissima cantante e interprete pugliese Antonietta Pasquarelli. È un mio brano che Antonietta ha scelto per portare in luce alcune verità sulla sua vita, un modo di raccontare, un modo di raccontarsi, ma soprattutto per riscoprire quelle emozioni più profonde, perché più vive, più sincere. Andiamo ad ascoltare insieme questo brano dal titolo Nella solitudine. Canta Antonietta Pasquarelli. Ciao, a presto. Pensando a te, sognandoti, parlarne un po' mi aiuta a vivere. A volte sai, restare soli non è una scelta da condividere. Ascolto i passi miei solo per non perdermi oramai. Stringo nelle mie mani vecchie foto che il tempo ha ingiallito. Mi avvolgo nel cappotto la mia solitudine, senza più risorse per difendersi. Il mio cuore si lascia questa faccia che il tempo ha cambiato. Mi avvolgo nel cappotto la mia solitudine, senza più risorse per difendersi. Il mio cuore si lascia ferire, è un dolore che non vuole arrendersi. Soli un po' come morire, senza più non vuole perdere.
Ciao a tutti amici di Spazio Musica, io sono Alex Castelli e questo è un posto fantastico. Un posto dove è bello stare da soli, quindi questo video è un po' insomma atipico, ve lo faccio da solo, senza l'aiuto di nessuno. E questo è uno dei posti più belli dove creare musica, comporre canzoni e soprattutto star bene. Le mie canzoni parlano di cose personali che possono anche essere argomenti universali, fatti che accadono durante la vita spesso ci condizionano, ci portano a fare delle scelte oppure a non fare delle scelte. Tutto il disco è incentrato sul cambiamento, sulla paura del cambiamento. Di mezzo al mare il primo singolo estratto dal mio album Caduti Liberi e uscirà a settembre. È una sorta di concept album, tutte le canzoni hanno il filo conduttore che è il timore del cambiamento. Le persone non si accorgono che spesso cambiando direzione la loro vita può prendere delle pieghe inaspettate, si possono scoprire aspetti positivi, si possono trovare nuovi sbocchi, si può trovare la forza anche di risollevarsi da cadute che magari sono un po' rotto le ossa, però le ossa alla fine si risaldano. Parla di quanto sia difficile spesso prendere delle decisioni, fare delle scelte. A volte siamo proprio paralizzati dalla paura di cambiare. Paura del cambiamento, paura delle cose diverse, paura delle persone diverse. Penso che in questo momento sia fondamentale ricordarsi che non siamo tutti uguali, ma siamo tutti umani, quindi in troppi esempi in questo momento si vede che la gente non si ricorda che c'è un aspetto umano che va ben oltre le regole, le leggi umane, che essendo umane proprio per questo motivo sono spesso imperfette. Che la vita sia una gran fatica, a volte penso che non so, non trovo proprio senso a tutte quelle cose che ci accadono se non pensiamo a tutte quelle cose che troviamo per la strada e non capiamo. A volte dico a me stesso, stai sbagliando tutto adesso. A volte penso proprio d'essere fesso, confesso, provo a sentire e non capire sulla pelle, nelle ossa, sì la vita è proprio questa, non sarà più la stessa. Dire, dare, dare, dire, fare, c'è di mezzo il mare. Dare, dire, avere, questo non lo puoi tenere dentro. Tento tanto, stento, tengo dentro tutto ciò che sento. Mentre penso che lo vorrei dire a tutto il mondo, attendo. Finta, hai le spalle larghe, sei forte, vedi che sei ancora in piedi, chi vuoi mai fregare? Fingi sempre di essere stanco, che non ne puoi più, che non puoi star da solo e che da solo non sei più tu. Non puoi fare altrimenti, tira avanti, stringi i denti, vivi sempre nel domani, al passato tra le mani, il presente è sempre assente, non senti niente, dal cuore nasce ogni pensiero vero, non puoi farci niente. Dire, dare, dare, dire, fare, c'è di mezzo il mare. Dare, dire, avere, questo non lo puoi tenere dentro. Tento tanto, stento, tengo dentro tutto ciò che sento. Mentre penso che lo vorrei dire a tutto il mondo. C'è di piccio, scivolati da sotto tutto.
da soli ci spaventa, tante volte si fa i conti con se stessi quando si sta da soli, quindi è un posto così all'aperto, nel verde, la natura aiuta a fare riflessioni, a pensare a tante cose, a volte anche non proprio belle. Lo so se è ancora dentro me. Fare un disco è un lavoro abbastanza impegnativo, paragonarlo poi al lavoro che nei campi fanno gli agricoltori può essere visto un po' come il coltivare qualcosa di prezioso, di utile, di bello, e insomma qua di bellezza penso che in un posto così ce ne sia tanta. Il controllo di me. Stanno uccidendo la musica è una canzone che parla dell'impossibilità degli artisti di trovare spazio perché soffocati dalle regole dei media che non danno spazio agli artisti, soprattutto quelli non legati alle case discografiche più importanti, nel far sentire la propria musica. Il Dio che in me. Ok, qualcosa io farei. L'idea sapere. E quindi di questo. Un viaggio. Ormai un peso, non provo più nulla, mi sento quasi offeso. È tutto ciò che sento, da tutto ciò che ascolto, ho atteso molto, ora non sento più. Ho cercato di fare ciò che potevo, lasciarmi andare e apprezzare, di criticare, ma non ce la faccio più. Ho spento la radio, ho dovuto mollare. Riesco a concentrarmi. Scivola via da me. La musica non c'è. Ho atteso troppo, ora non sento più. Stanno uccidendo la musica. Stanno ammazzando la musica, il tempo è scaduto ormai. Abbiamo atteso troppo, la stanno già portando via. Non provo molto, è solo un sottofondo, mi stendo. Magari è solo un problema di attenzione, oppure soltanto non ne posso più. Stanno
uccidendo la musica. Stanno ammazzando la musica. Il tempo è scaduto ormai. Abbiamo atteso troppo. La musica non tornerà mai. Stanno uccidendo la musica. Stanno ammazzando la musica. Il tempo è scaduto ormai. Abbiamo atteso troppo. La musica ritornerà. Sare più